Per chi non lo sapesse, io sono Iero e questa è la mia rubrica che te ho chiamato Giochi da cagotto Il gioco che vi mostrerò oggi si chiama Ice E' un altro indie horror e niente il suo scopo principale è quello di raccogliere i sacchi di monete per poi poter uscire da questo luogo Non vi sto a dire che è un luogo maledetto perché l'ho già detto con un gioco di vostra conoscenza Stiamo qui con la solita torcia elettrica a cercare questi sacchi di monete che abbiamo appena capito che sono 20 in tutto Un altro sacco di monete Push the door to open Ok grazie, molto gentili, davvero molto gentili Conviene andare avanti O conviene tornare indietro, dipende dai punti di vista comunque Andiamoci un po' da qui Questa non è di buono spicio Comunque Un orologio Un occhio su muro Che cosa vogliono che io veda? Che cosa volete da me? No Un altro sacchetto E un altro occhio Vedere tanti posti ma sinceramente non ci staccami niente Comunque No, fermo No, non ti muovere Ecco Fai il bravo Raccogliamo questo Sì Scusate ragazzi sto tra le nuvole Mi sembrava un altro sacchetto di monete Non potete capire la suspense che mi sia venuta a creare comunque Apriamo quest'altra porta Che cazzo è che si muove Apriamo quest'altra porta Qui non c'è niente Usciamo da qui Usciamo da qui cazzo Usciamo da qui Sarà mica ora ragazzi? Ok Il gameplay è finito Mi sono appena cregato addosso Spero vi sia piaciuto E niente Ciao a tutti Ok no Non posso lasciare il video a metà Lo farò per voi Che cazzo è? Che cazzo è? Scappa C'ho la testa No Ma muoio sempre su sti giochi Che palle Oh Dai riproviamoci In questo gioco vogliono che passo sotto le scale proprio Che sono tutte ste porte? Dove sono andato a finire? Paranormal lampadario Al cinema No A casa mia Ancora Che palle Dove scappo? Dove scappo? Oh Oh No Un'altra volta Non ci so giocare sto gioco Ancora No Basta Mi prego Basta Fatemi giocare Riparto sempre da qui Muoio sempre Perché Perché non è tutto Ma è bloccata Bene Mettiamoci pure la colonna sonora Dato che ci siamo tanto qui Ci stiamo so Solo scagazzando in mano Qua non facciamo altro che salire C'è un altro bottino Mi hanno azzerato i tesori? Mi hanno azzerato i tesori? Stranzi Come avete usato? Adesso mi tocca tornare giù Io ci voglio tornare giù Mamma Ho paura No Tutti i tesori Due Tre Perché? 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 Ho capito che non devo mai morire Però come faccio? Come faccio? Sono confuso ragazzi Non mi ricordo neanche le strade Sono tutte uguali Il protagonista trema Comunque No No Ancora tu Testa Sposami I like you Testa Sto pensando seriamente Di salvare una storia d'amore con lei Sai? Veramente Proprio Ho visto più quella testa Che i tesori In pratica Saliamo Saliamo di nuovo Saliamo Ritorniamo a prendere Questi benedetti tesori Ma che cazzo? Ma per quanti colpi vi hai fatto prendere? Io muoio stasera Un anno di vita ogni colpo mi hai fatto perdere C'è no? Non ci credo Non sono mai morto così tante volte Credeteci ragazzi Bugia Sono proprio la pippa Non c'è niente da fare Facciamo un ultimo tentativo Un ultimo tentativo soltanto Sono disperato Veramente Sono disperato Non so più cosa fare C'è Andiamo Andiamo Basta All'assalto Leggiamo il libro Ma che cazzo? Ma pure per leggere il libro serve una chiave Ma serve una chiave per tutto su sto gioco Ne tutte chiavi sono Che palle Che palle ragazzi Che palle Oh Mi sa che ho scelto il gioco sbagliato Me ne pento ora Me ne pento ragazzi Vediamo bene i dettagli Vediamo se troviamo qualcosa Non lo so Guarda Ormai non so più dove cercare Un tesoro Due tesori Ragazzi Un altro tesoro Abbomba Abbomba ragazzi Abbomba Fa la brava C'è paranormal tutto qui Mi metto il solito disco Qui Il solito libro Qui non si passa Qui fungo Non voglio morire di nuovo No No Fermatevi Tesoro di prima Tesoro di prima Uno Due Tre Porta Porta Apri di porta Perché non ti apri? Oddio si apre C'è qualcosa Un tuo tesoro E siamo a otto E siamo a otto Guinness World Record Ragazzi Guinness World Record Bravo scemo Vai a spegnere proprio le luci Dai Rimaniamo al buio Tanto che vuoi che sia Che vuoi che sia Siamo solo in balia di una testa In balia di un testone Mozzato Proprio E vediamoci un po' Quest'occhio Bene ragazzi E questo era Ice O più o meno all'incirca Visto che sono morto ogni passo Comunque Adesso vi lascio Alla nuovissima outro E ad un prossimo video